Buonasera a tutti ragazzi, ed ecco le foto che il nostro amico Marco Kenway mi ha inviato ieri ragazzi, quindi le ho un po' diciamo fatte più grandi, un po' zoomato un po' di più, non si è persa tanta qualità e quindi volevo fare la diretta ringraziando Marco per avermele inviato e come potete ben vedere ragazzi la luna qui ripresa col suo, lui non ha un telescopio come io avevo detto, ciao Nicolas, ma bensì c'ha una, allora c'è una macchina fotografica della Canon con teleobiettivo ragazzi, sì, questa è l'immagine della luna, vedi come si vede bene, quindi c'ha una fotocamera professionale con teleobiettivo da 250, la marca è Canon e 7D la marca, quindi questa è la luna vista con un teleobiettivo. Danny, ciao. Quindi come potete vedere ragazzi è proprio un'altra storia guardarla con un obiettivo un po' più diciamo non il cellulare mio. Quindi adesso vi faccio vedere l'altra foto, in effetti guardate questa, ecco qui un'altra diciamo fotografia che mi ha mandato, come potete vedere non ho perso diciamo molto, però diciamo si vede abbastanza bene, non come di solito la vediamo col cellulare ragazzi, quindi è già un'altra cosa. Sì, ho provato diciamo a ingrandire e a fare tutto, quindi adesso passiamo alla foto successiva. Ecco questa qui. Guardate qua ragazzi, che cos'è secondo voi? Io sinceramente l'ho detto anche a Marco, non lo so ragazzi. Vi faccio vedere proprio, mi avvicino col cellulare per farvi vedere. Quindi guardate, non lo so ragazzi. Sembrano due galassie ma non lo sono in effetti. Ma non lo so, me l'ha mandato, ho detto questo amico Marco Kenway con la sua fotocamera, questa fotografia che è spettacolare ragazzi, eccola qui. Io adesso ho il cellulare in mano, quindi mi allontano, mi avvicino perché ho cercato di fare più nitida che potevo, perché comunque già me le ha mandate buone lui, però dovevo ingrandirle per farle poi vedere sul computer, quindi diciamo, vedete ragazzi, se qualcuno che sta sul canale mi riesce a dire perlomeno, sì sì Alessandro, me l'ha mandato Marco Kenway, sì, è un nostro diciamo amico che sta qui su YouTube, me le ha mandate e ha detto se potevo vedere che cos'erano. Sinceramente non lo so ragazzi, quindi andiamo con l'altra foto, ecco di nuovo la luna diciamo vista abbastanza bene, come potete vedere ragazzi si vedono pure bene i crateri un po' tutti, dice che è una meteora e l'altra che cos'era? Una bianca e una rossa, quindi diciamo che erano due in effetti, no? Torniamo indietro, ecco qua, no, quella rossa e quella bianca, quindi la bianca ipotizziamo fosse una meteora, e l'altra no, è di ieri ragazzi. Qui ci sono feste pure qua a Marierno, vedete i botti. Ma no, non è il fatto della luna ragazzi. Eccola qua la luna diciamo. Calcolate che comunque sto guardando col cellulare, quindi riflette l'immagine. Qui stanno festeggiando, mi sa, non so che santo sia, però qua ogni 2 o 3 festeggiano. Poi ecco qua un'altra fotografia, ditemi che cos'è ragazzi questa qui, guardate, io ho il cellulare in mano proprio perché volevo. Sì sì Alessa, qualcuno starà festeggiando, vedete questa qui ragazzi, che cos'è secondo voi? Io sto cercando, vedi questa qui che cos'è? Questa l'ho ingrandita di molto, diciamo, vedi, non so neanche questa cosa sia ragazzi, sembra una nebulosa, però vedete come mi allontano, eccola qua, la vedi adesso? Sta proprio centrale.
Vedete, è come un pallino, come un pianeta, non lo so. Sì, sì, sto cambiando le foto io, sì, sì. Poi c'è quest'altra qui. Guarda, adesso guarda questa qui. Questa non so che cosa può essere. È tipo blu, ma non lo so ragazzi, sinceramente non lo so. Poi passiamo all'altra fotografia ed eccola qui. Adesso la vedete? Sta al centro proprio ragazzi, vedete? In effetti neanche questa qui so dirvi che cosa sia in effetti. Io vedo una sfera marroncina grande, è vero che l'ho ingrandita, però non so che diavolo sia, non lo so. Quindi passiamo ad altra fotografia, eccola qua ed eccola qui. Adesso la vedete ragazzi, a sinistra blu. Quindi come potete vedere ragazzi, non lo so, è tutto strano. Comunque ci sta un'altra fotografia, ecco qua, guardate questa qui ragazzi, secondo voi che cos'è? Date un giudizio a questa qui, eccola qui, adesso si vede diciamo un po' meglio. Vedi? Questa qua si vede tale e quale, è tipo un pianeta, non lo so. Vedi? Io te la metto da più lontano così ti rendi conto. Cioè, vedi? Non lo so personalmente che può essere, quindi diciamo a parte le foto della luna che ha mandato Marco, però queste cose qua ragazzi io non so dire che cos'è, anche perché lui comunque c'ha una macchina fotografica con un teleobiettivo buono, quindi sì, sembra un pianeta a primo acchito, sì. No, me l'ha mandate questo ragazzo Marco che ringrazio per avermele mandate e mi aveva detto di guardarle una per uno, quindi l'ho ingrandito un poco, diciamo, l'ho semplicemente fatto un po' più grande. Sì, sì, un nostro iscritto che sta guardando anche lui la diretta, quindi non so cosa sia, ragazzi. L'ha fatto venerdì 13. Ciao Alessandro, ciao. L'ha fatta venerdì 13 quando ho fatto quel famoso video, se vi ricordate. Ma guarda, io l'ho pensato, Lubus, non è che questo fosse Nibiru, guarda, mi dà l'impressione di un pianeta, quindi di forma sferica, non lo so. Vedi, ti voglio pure avvicinare, vedi, è come un pianeta in effetti, una sfera. Sì, in effetti sì. Dobbiamo dire a Marco se può darsi pure che la luna l'abbia illuminata. Lui in effetti è andato a fare le foto alla luna e poi si è trovato, diciamo, queste foto, diciamo, un po' strane. Poi ci sta l'ultima foto, ragazzi, ed eccolo qua. Stavolta questo che cos'è? Ecco Mark, ragazzi, quindi se qualcuno vuole domandare, eccolo qui. Mark Kenway, potete domandarlo a lui, sta in diretta ora con noi. Vedete adesso questo qua, ragazzi, che cosa può essere secondo voi? Vedi? Questo è molto più visibile, diciamo, rispetto alle altre. A parte la luna, ragazzi, ma queste che cosa sono in effetti? Sì, però guarda, questo si vede proprio, Massimo, ah. È proprio una sfera rotonda, proprio, mi pare come un pianeta, non lo so. Però un pianeta non è. Guarda, non lo so, io ho fatto questo video grazie alle foto di Marco, che lo ringrazio, e ho amici che fanno, appunto, che fanno questo qui. La luna l'ha fotografata ieri sera, anche altre foto, quindi ragazzi, come ho detto, in effetti è venerdì. No, grazie a te Marco, figurati. Quindi diciamo le ha fatte venerdì sera, ragazzi. Quindi in effetti si dovrebbe vedere qualche altra volta se si riesce a vedere uguale, perché in effetti vi ricordate quella sera io ho fatto quell'oggetto rosso che via camminava e invece lui stava facendo le foto alla luna e poi ha trovato queste, diciamo, immagini. In effetti ragazzi, andando indietro, eccolo qui, vedete ci sta quest'altra foto qui che abbiamo visto prima
poi ci sta questa qui che vedete blu sulla sinistra, poi ci sta questa qua, vedete, marroncina, vedete, cioè alla fine non si sa ragazzi che diavolo sia. Questa qui sopra qui blu, la vedete qua, ci sta tipo come un pallino, non lo so ragazzi comunque ragazzi, chiunque sia astronomo, dilettante o professionista, se può dirci che cosa siano, perché noi, Alfonso, tu dici che usi il telescopio, queste Marco vedi sta in chat con noi, puoi anche domandarlo a lui in effetti, quindi io non so perché io, ripeto, di astronomia non ne capisco tanto. Poi guarda questa qui, vedi questa, non lo so, mi sembra tipo un meteorite, non lo so, non è una forma diciamo tondeggiante, ma si vede che è un po' irregolare in effetti, non lo so, tipo un asteroide, una cometa, boh. Poi quell'altra che allora la luna, eccola qui, e vabbè, la luna si vede nella sua bellezza, la luna non si mette in discussione. Ma questa qui è la foto che io non capisco nulla, ragazzi. Questa qua. Allora, guarda sta foto. No, no, ragazzi, questa l'ha scattata Marco quella notte, quindi venerdì. Ditemi voi, ma io non ne capisco di astronomia, quindi vi direi una bugia, non lo voglio fare. Vedi che cosa è? Una è bianca e una è rossa, ragazzi. Cioè, vogliamo ammettere che una sia una meteora, l'altra vedete che sono due colori diversi, una è bianca bianca e un'altra è rosso fuoco. Vedete? Voglio avvicinarmi ancora di più. Vedete? Cioè non lo so, questa a destra mi pare addirittura come un sole in effetti, quindi diciamo ragazzi più mi allontano più si vede meglio perché una meteora è un pianeta dici, ma non lo so guarda. Vabbè ragazzi, dobbiamo ringraziare a Marco Kenway che ci ha dato queste foto per vedere che diavolo sono. Sono foto che veramente, a parte la luna che abbiamo visto, ma sono molto interessanti, quindi tutti gli amici astronomi, se possono dire qualche cosa riguardo a queste foto e farci sapere sotto al video, così possiamo dire anche a Marco che cosa siano, anche per lui, per uno sfizio proprio personale, diciamo. Sì, sì, sono bellissime queste immagini. E quindi diciamo che le ha fatte belle in effetti. Anche la luna, ragazzi, diciamo che non si vede così con gli occhi, dai. Diciamo che come potete vedere, in effetti la luna e poi ci sta la famosa luna bianca, eccola qui che si vede molto chiaramente rispetto a come noi la guardiamo. Caina e Abele, anzi Valeria, scusami, si è fissata che la luna è triste. Oramai ha preso questa fisma della luna triste. No, io la vedo normale come sempre, in effetti. Si vedono gli occhi. No, diciamo che giustamente è fotografata bene, quindi si possono vedere i crateri, diciamo, un po' più particolare. Sì, sì, figurati, Mark, tranquillamente, non ci sta problema. Quindi, diciamo, ragazzi, che sono foto che hanno qualcosa di misterioso e non lo so, ragazzi, in effetti, a parte la luna, quella lì che più mi interessava a me, diciamo, sarebbe questa qui, in effetti. Però, diciamo, ragazzi, grazie a Marco per queste sue foto che ci ha mandato. Eccola qua ragazzi, questa è la foto che a me mi angoscia un po' in effetti, a parte le altre, perché vedi, non lo so, sta foto mi, non lo so, è una cosa strana, vedo, ti dico una bugia. Questa diciamo è una foto strana ragazzi, cioè questa cosa rossa con questa qua bianca lontano. Ciao Frasia, buonanotte.
Quindi diciamo questa è la foto più significativa in effetti, che ha dell'incredibile, in effetti due oggetti che non si sa che cosa siano. Quindi gli altri pure sono, non si capiscono che cos'è, ma qua però si vede proprio bene, questa foto è fatta proprio bene bene bene. Quindi diciamo che non lo so ragazzi. Comunque qualsiasi astronomo stia in linea o vedrà questo video domani, dopodomani, se gentilmente ci può illuminare su che cosa abbia fotografato il nostro amico Marco. Quindi se lascia un commento sotto al video, ciao Sabrina, sì sì, figurati, se lascia un commento per giusto toglierci perlomeno la nostra curiosità. Va bene, buonanotte ragazzi. Ragazzi, vi saluto a tutti. Un grazie a Marco Kenway che ci ha mostrato queste foto. Ragazzi, se qualcuno saprà queste foto dare una spiegazione, saremo grati della sua, diciamo, interpretazione, perché qua di astronomi esperti non ce ne sono. Quindi un grazie a Marco, un grazie a tutti ragazzi. Quindi se vedete qualcosa di insolito fate come Marco, fotografatele come faccio io. Ogni tanto mi affaccio dalla finestra, mi vedo se ci sta qualcosa di strano e se qualche cosa parte la diretta. Quindi va bene, buonanotte a tutti, ciao Marco, grazie mille. E ragazzi, se ci sta qualche cosa lasciate il vostro commento su cosa possono essere. Le foto ci sono, guardatele bene. E grazie a te Mark. Quindi ragazzi, un saluto, buonanotte, e se qualcuno sa qualcosa su che cosa siano, lasciasse un commento, ne saremo molto grati. Ciao Marco, grazie, ciao a tutti, buonanotte a tutti ragazzi, ciao.